Siamo stati accolti da questa introduzione strumentale dell'arpa di Scarlatti. Seguirà poi Serenade di Schubert, rivisitata da Godefroy, per poi immergerci nel blu di Mario Lanaro, per poi finire con Vierge Marie di Lopez. Grazie. Lascio la parola ad Agata. È sempre una grandissima emozione essere in un ambiente come questo, una emozione che sta nel cuore, che si espande, che viene fuori e che vuole abbracciare tutte le persone che sono qui dentro. Un luogo formidabile di storia e di memoria. Lo dicono anche i tre nomi che porta questa chiesa di Santa Croce in San Giacomo Maggiore dei Carmini. Ma in questa chiesa c'è anche un'altra memoria, frammentata e frantumata, di una chiesa dove noi, come cittadini in questa città, spesso passiamo, magari non entriamo in quello che è rimasto di quella splendida chiesa, che è la chiesa di San Bartolomeo, San Bortolo, oggigiorno l'ospedale civile, e una parte di questa chiesa la troviamo in quello che è la ricostruzione al Museo Civico in Pinacoteca Chiericati. Non mi basterebbero 7 giorni per raccontarvi la storia di questa chiesa. E quindi in questa idea della valorizzazione, di valorizzare questo luogo che è diventato un po' la nostra casa, perché ci ha accolti come associazione, la idea è quella di offrire di volta in volta un approfondimento tematico. Quindi non aspettatevi da me le nozioni. Un mio professore, grande, nel senso che mi ha insegnato molte cose, diceva: niente nozioni. Non mi interessano, mi interessano le idee. Tira fuori le idee, perché le idee suscitano, sollecitano interesse, muovono le persone. Oltre alle idee, anche il sentimento. È un sentimento che non è solo personale, ma un sentimento che diventa corale, collettivo, di persone che sono passate per questo luogo, persone di fede, ma anche cercatori di luce che magari non riconoscono immediatamente i messaggi profondi che si trovano in ogni pietra, in ogni millimetro delle immagini, però che grazie a questi segni cosparsi in questo universo che è la Chiesa troveranno una scintilla di luce e la porteranno con sé. Eccoci allora con questo magnifico crocefisso nella sua presenza. Le parole diventano più ispirate. Allora, oggi questo nostro incontro sarà dedicato ad un artista
un artista che ha lavorato tantissimo a Vicenza, nella sua diocesi, un artista che si chiama Rocco Pitaco, e immagino che forse qualcuno di voi che ha studiato tanto e tanto l'arte vicentina, veneta, friulana, potrebbe conoscere questa figura, però non è una figura nota a tutti. Eppure, qui siamo sotto il suo cielo, se ci muoviamo in un altro ambiente suggestivo come la chiesa dei Santi Vito e Lucia, conosciamo come chiesa di Santa Lucia, lo ritroveremo ancora, la chiesa del Seminario, poi basta andare a Chieri, a Vivara, a Chiampo, e le memorie di Rocco Pitaco ci saranno ovunque, perché Rocco Pitaco racconta il suo tempo. A proposito, volevo dirvi anche perché mi emoziona particolarmente essere qui,